I miei piani si sono compiuti con un orrendo sacrificio. Gondor giace annientata dopo la più grande battaglia di questa era. Ma il nemico si riorganizza e la guerra non è vinta. L'anello vive ancora. Immaginavo. I superstiti fra gli uomini hanno assistito al ritorno del loro re. Da troppo tempo nessuno lo sfida. E uniti ora cavalchiamo verso le terre di Sauron per il diversivo finale. Per concedere a Frodo l'ultima possibilità. Che arriva? Sto cazzo! Sto cazzo dell'Isaac! Sto cazzo! La corazza di Mithril di Frodo. Il povero Hobbit deve essere morto. Ho un messaggio per il tuo signore. La mia magliettina di Prada, maledetto ladro! Ti faccio il culo, maledetto! Il mio signore Sauron il grande ti dà il vento. Ma che va di via dal cul, Sauron? Non parlerai più a nome di Sauron. Mori, maledetto! Che battaglia! Questo è per un Frodo! Teh, maledetto! Il mio signore ha sofferto infinite bene, per mano mia! Bastardo! Sarai così, a soffrire! Immagino che questa sia la fine delle trattative. Oh, porca! Fregami! Arrivano! Abbiamo attirato il suo esercito al Cancellone. Per noi non ci sono speranze. Sarà il nostro ultimo atto per dare tempo a Frodo. Tempo per porre fine al male che ci opprime. Arrivano! Battaglia finale al Cancellone. Resistete, figli di Gondor! Figli di Rohan! Fratelli miei! Fratelli miei! Non vogliamo abbastanza sullomini! E uccideranno tutti! Grazie a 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 tutti!